Scrivi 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 Vivere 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 Crescere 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 Stomaco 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 Delfino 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 Stivali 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 Appena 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 Adesso Bellissimo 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 Scrivi Scrivi Vivere Vivere Crescere Crescere Stomaco Stomaco Delfino Delfino Asciutto Stivali Stivali Appena Appena Adesso Adesso Bellissimo Bellissimo Lieto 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 Pollice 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 Squillare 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 Maiale maiale patata patata il giro il giro inizio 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 arrivo arrivo conservare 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 notare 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 lieto lieto pollice pollice squillare squillare maiale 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 patata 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 il giro il giro inizio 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 friggere friggere insegnante inizio oro insegnare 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 bene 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 braccio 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 invitare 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 il petto il petto il petto il petto forte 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 zio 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 disegnare disegnare friggere friggere insegnante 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 insegnare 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 bene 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 braccio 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 invitare invitare friggere il petto il petto il petto forte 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 lezione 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 rendere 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 uovo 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 scarpe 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 piace piace forchetta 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 costoso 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 rosso rosso punto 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 rendere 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 uovo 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 scarpe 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 guy rosso punto figlia cavallo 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 ginocchio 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 spalla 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 molto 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 corpo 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 preoccupazione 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 Presto Conoscere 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 Coniglio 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 Assetato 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 Cavallo Cavallo Ginocchio Ginocchio Spalla Spalla Molto Molto Corpo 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 Preoccupazione Preoccupazione Presto Presto Conoscere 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 Coniglio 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 Camicia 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 Provare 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 RACCONTARE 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 INSIEME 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 GESSO PICCOLO PICCOLO CATTUARE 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 GIALLO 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 VISO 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 CAMICIA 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 PANTALONI PANTALONI PROVARE PROVARE RACCONTARE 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 INSIEME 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 GESSO GESSO PICCOLO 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 VISO VISO SEGUIRE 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 GAMBA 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 METTERE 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 PARLARE PARRLARE parlare parlare scrivania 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 cucciolo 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 piede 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 acqua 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 pesce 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 di seguire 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 gamba gamba mettere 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 parlare parlare scrivania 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 cucciolo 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 piede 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 acqua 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 pesce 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 cuore borsa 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 orologio Orologio Dispessore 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 Spazzola Berretto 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 Amore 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 Manzo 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 Indietro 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 Sentire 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 Turno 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 Borsa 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 Orologio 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 Di Spessore Di Spessore Di Spessore Di Spessore Amore. Manzo. Manzo. Indietro. Indietro. Sentire. Sentire. Turno. Turno. Risposta. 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 Coltello. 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 Povero. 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 taglio inviare inviare dai un'occhiata dai un'occhiata dai un'occhiata mano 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 vicino vicino bollire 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 risposta risposta coltello coltello povero povero ancora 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 taglio taglio inviare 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 dai un'occhiata dai un'occhiata mano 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 vicino vicino bollire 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 matita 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 formica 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 lode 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 cane amico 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 verde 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 grande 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 cravatta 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 volpe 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 matita matita una formica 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 ha buon mercato a buon mercato Lode Lode Cane Cane Amico Amico Verde Grande Grande Cravatta Dente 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 Sparco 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 Riposo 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 Nonno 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 Madre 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 Poliziotto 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 bagnato camminare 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 caramella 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 grido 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 dente dente sporco sporco riposo nonno nonno madre madre poliziotto poliziotto bagnato bagnato camminare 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 caramella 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 grido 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 chiamata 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 serpente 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 mai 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 medico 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 dito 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 abiti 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 dito e leone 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 chiamata chiamata serpente serpente padre padre mai mai medico medico dito dito abiti abiti rompere rompere dormire dormire leone leone genitori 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 cibo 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 affamato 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 morire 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 piano pieno giacca collo presente lento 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 bella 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 genitori cibo affamato morire morire pieno giacca giacca collo collo presente presente lento lento bella bella venire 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 infermiera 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 Correre. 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 Tenere. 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 Chiedere. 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 Freddo. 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 Arretrato. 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 Maiale. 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 Saltare. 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 Lavaggio. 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 Venire Infermiera Correre Tenere Tenere Chiedere Freddo Arretrato Arretrato Maiale Maiale Saltare Saltare Lavaggio Lavaggio Dolce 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 Volare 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 Passaggio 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 Vicicic CORRE Bicicletta Invece Bicicletta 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 calcio sedia capre capra elefante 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 in giro in giro in giro triste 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 dolce dolce volare passaggio passaggio bicicletta bicicletta calcio calcio sedia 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 capra capra elefante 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 in giro in giro triste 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 piatto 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 stare stare in piedi nipote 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 verdura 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 marrone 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 Bocca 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 Nuvoloso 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 Visita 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 Ridere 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 Marmellata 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 Piatto Piatto Stare in piedi Stare in piedi Stare in piedi Nipote Nipote Verdura Verdura Marrone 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 Bocca Bocca Nuvoloso Brusso vuole Nuoloso Nuvoloso Forsuo Nuvoloso painted Visita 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 Risita Ridere ridere marmellata marmellata lungo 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 sicuro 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 nel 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 bisogno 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 volere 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 sedersi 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 occhio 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 compiere pranzo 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 pulito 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 lungo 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 sicuro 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 pulito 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 scolastica scolastica fornitura fornitura scolastica fornitura scolastica tutti e due tutti e due tutti e due tutti e due figlio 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 facile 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 avere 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 infornare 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 nero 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 perdere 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 finire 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 riso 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 fornitura scolastica fornitura scolastica tutti e due tutti e due figlio figlio facile facile avere avere infornare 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 nero nero perdere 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 finire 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 riso riso si prendere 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 giocare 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 Fiore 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 Autunno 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 Spingere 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 Capire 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 Uso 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 Trasportare Pane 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 Prendere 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 Giocare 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 Fiore Fiore Prendere Autunno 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 Spingere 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 Capire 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 Uso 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 trasportare pane pane sia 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 aiuto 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 latte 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 zucchero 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 aspettare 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 godere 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 spiacente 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 ottenere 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 Dire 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 Aperto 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 Sia Sia Aiuto Aiuto Latte Latte Zucchero Zucchero Aspettare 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 Godere Godere Spiacente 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 aperto blu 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 speranza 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 vecchio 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 mossa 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 posta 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 corto corto dopo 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 alto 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 mangiare mangiare pollo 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 com e Speranza Vecchio Vecchio Mossa Mossa Posta Posta Corto Corto Dopo Dopo Alto Alto Mangiare Mangiare Pollo Pollo Nonna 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 toccare salato salato contare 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 caldo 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 gonna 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 gomma per cancellare gamma per cancellare gomma per cancellare gomma per cancellare colla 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 ricco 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 nonna nonna dove toccare toccare salato salato contare contare caldo gonna gonna gomma per cancellare gomma per cancellare colla colla ricco ricco aspro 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 sensazione fase sensazione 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 o studia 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 Basso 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 Naso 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 Malato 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 Gatto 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 Magro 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 Astuccio Aspro Aspro Veloce Veloce Sensazione Sensazione Studia Studia Basso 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 Naso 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 Malato Malato Gatto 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 Magro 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 Astuccio Astuccio Magro Dietro A Dietro A Dietro A Dietro A Dietro A Prendere in prestito? Solo. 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 Destra? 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 Amaro. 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 Fare? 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 Giù? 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 Grazie. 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 Giovane. Giovane. Presto. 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 Dietro a Prendere in prestito Solo Solo Destra Destra Amaro Amaro Fare Fare Giù Grazie Grazie Giovane Presto Presto Male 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 Dentista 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 Prendere Sopra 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 tritare attraverso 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 uccidere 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 orso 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 arrabbiato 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 può essere può essere può essere può essere guarda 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 male male dentista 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 sopra sopra tritare tritare attraverso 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 uccidere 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 orso orso arrabbiato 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 può essere può essere può essere guarda guarda Tempo meteorologico Pavimento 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 Abbastanza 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 Scusa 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 Cucina Trova Vedere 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 Forbici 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 Sognare Tigre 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 utt 照are Tempo Apare Per regione Tempo Meteorologico Tempo meteorologico Tempo Meteorologico Tempo meteorologico Pavimento Pavimento Abbastanza Abbastanza Scusa Scusa Cucina Cucina Trova Vedere Forbici Sognare Sognare Tigre Tigre Indossare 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 Simpatico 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 Tirare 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 Ridore Riempire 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 Debole VEBOLE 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 RANA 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 IMPARARE RIGHELLO RIGHELLO PAGARE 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 DIPINGERE DIPINGERE INDOSSARE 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 RIEMPIRE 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 VEBOLE VEBOLE RANA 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 PAGARE PAGARE DIPINGERE DIPINGERE PARTIRE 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 dare sorriso, sorridere sorriso, sorridere sorriso, sorridere Sorriso, sorridere Pensare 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 Pallavolo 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 Restare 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 Bere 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 Hanadra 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 Ventoso Prima colazione Prima colazione Prima colazione Partire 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 Dare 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 Sorriso Sorriso Sorridere Sorriso Sorridere Pensare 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 Pallavolo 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 Restare Restare Bere Bere Bere. Hanedra. Hanedra. Ventoso. Ventoso. Prima colazione. Prima colazione. Raccogliere. Raccogliere. Modificare. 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 Modificare Difficile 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 Vendere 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 Calzini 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 Quando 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 Su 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 Contento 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 Libro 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 Contento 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 Modificare Difficile Difficile Vendere Vendere Calzini Calzini Quando Quando Su Su Contento Contento Libro Libro Mucca Mucca Cantare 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 Orecchio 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 Alluno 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 Assente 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 Interruttore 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 topo bebe pepe dado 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 gomito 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 cantare cantare orecchio orecchio alunno assente assente interruttore interruttore terquino terquino topo topo pepe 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 dado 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 gomito gomito animale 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 fermare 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 tim lavoro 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 soffio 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 acquistare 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 Cucinare Viola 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 Gli sport Gli sport Gli sport Gli sport Aula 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 Animale Animale Fermare Fermare Brutto Brutto Lavoro Lavoro Soffio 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 Acquistare Acquistare Cucinare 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 Viola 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 Gli sport Gli sport Aula aula grigio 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 piangere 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 leggere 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 incontrare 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 colore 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 danza ascolta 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 guidare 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 famiglia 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 porta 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 grigio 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 incontrare colore danza ascolta ascolta guidare guidare famiglia porta porta ascolta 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 ascolta